Carissimi amici, eccoci all'inizio di un nuovo anno accademico, un anno che è già segnato da importanti eventi ecclesiali. Stiamo vivendo l'anno della vita consacrata dal 30 novembre scorso e avremo il 2, il 3, il 4 e il 10 dicembre prossimo 4 serate dedicate a questo tema. Ieri è cominciata la 14ª Assemblea Generale Ordinaria del Sinodo dei Vescovi sulla vocazione e la missione della famiglia nella Chiesa e nel mondo contemporaneo. L'8 dicembre prossimo si aprirà il Giubileo straordinario della Misericordia, il giorno stesso della ricorrenza della conclusione del Concilio Vaticano II. Questi eventi ci spingono a vivere con un fervore rinnovato il nostro attaccamento alla Chiesa e il nostro affetto per il Santo Padre. Quindi questo anno 2015-16 avrà una portata particolare per la nostra esistenza personale e per la vita della nostra comunità universitaria sul cammino ancora parzialmente sconosciuto che iniziamo oggi e che affidiamo a Dio e al suo Spirito. Desidero adesso evidenziare 4 dimensioni del compito che potremo assumere e compiere insieme. Impegnarsi intellettualmente, dedicarsi alla missione dell'intelligenza, camminare umilmente, vivere la generosità dello sguardo aperto al largo. Impegnarsi intellettualmente. E la nostra prospettiva comune sarà il nostro dovere quotidiano. Il lavoro intellettuale attraverso l'insegnamento, la ricerca, lo studio e il dibattito è la ragione d'essere di una università. La ragione d'essere di una università è di coltivare l'intelligenza, secondo la parola di John Newman. Si tratta di un impegno forte, perché il dovere dell'intelligenza umana e a fortiori dell'intelligenza cristiana è di riflettere, approfondire, cercare, pensare. Sappiamo bene che la fede cristiana non diminuisce, ma spinge e attisa il desiderio di attivare tutte le potenzialità della ragione per portare avanti l'essere umano verso la verità,
il bene, la bellezza. L'impegno intellettuale non allontana dal mondo, perché non possiamo andare avanti con occhi socchiusi o chiusi, con orecchie tappate, come somnambuli nel mezzo degli eventi o come spettatori che si ripiegano su di loro. Dobbiamo essere presenti al nostro tempo e lasciarsi interrogare dalle tragedie e dalle ingiustizie contemporanee, dai conflitti e dai drammi senza fine, dal grido delle persone nel bisogno di qualcuno che osa vedere, ascoltare e coinvolgersi, come l'abbiamo sentito nel Vangelo di oggi. Impegnarsi intellettualmente significa essere una sentinella che veglia e risveglia la responsabilità umana, che chiama a pensare la nostra situazione storica e spirituale, che ci ricorda che c'è una determinazione dell'intelligenza e una forza della fede che non permettono di rassegnarsi. E per questo che il nostro impegno non può essere cauto o freddoloso, ma ardente, perché c'è bisogno di un fuoco interiore per vivere il rigore dello studiare fino al fondo le questioni, per superare la fatica dei giorni quando si cammina nel buio, per avere la pazienza del pensare personalmente che richiede tutta la persona. Si tratta di un impegno ardente, perché sappiamo bene la gravità e l'urgenza delle sfide che non possiamo sfuggire senza sottrarsi alla nostra responsabilità umana e cristiana. Un tale impegno ci porta a una comprensione più interiore e a una riflessione più ampia che saranno sempre a distanza della superficialità e dalle ristrettezze di un pensiero pauroso e dalle voci troppo rumorose. Dedicarsi alla missione dell'intelligenza. Intelligenza umana e cristiana nell'oggi del nostro mondo. Vorrei ricordare alcune cose che ho detto venerdì scorso alla riunione del corpo docente. Si tratta di una intelligenza aperta, che non ha paura degli orizzonti vasti, perché teme piuttosto la ristrettezza del pensiero. Si tratta di un'intelligenza profonda che non ha paura di andare alle radici delle questioni, perché teme piuttosto la superficialità. Si tratta di un'intelligenza in cammino, che non ha paura di vivere l'anelito della verità, perché teme piuttosto la schiavitù dell'immediatezza e dell'apparenza. Si tratta di un'intelligenza coraggiosa, che non ha paura di essere controcorrente, perché teme piuttosto di arrendersi all'opinione comune senza fare nessun discernimento. Si tratta di un'intelligenza fedele a ciò che la spinge dall'intimo di sé, perché teme piuttosto ciò che potrebbe impedire la sua capacità di andare avanti. Si tratta di un'intelligenza creativa, che non ha paura di esplorare nuove questioni e nuovi campi del sapere, perché teme piuttosto la sterilità intellettuale e il sonno dell'intelligenza. Dedicarsi alla missione dell'intelligenza significa accettare questa conversione intellettuale che non è mai finita. Significa lasciare il Signore convertire la nostra intelligenza affinché possa compiere la sua missione.
camminare umilmente. L'umiltà è il segno e il sigillo di una vera intelligenza. Il lavoro intellettuale non finisce mai, perché si tratta di andare fino al fondo delle proprie capacità, verso questi limiti che nel silenzio della ricerca si cambiano in orizzonti sempre al di là di noi. In questo viaggio mai finito può spuntare un pensiero profondo, lungimirante e quindi umile. Ma l'umiltà nell'impegno intellettuale deve anche essere fervore. Il fervore viene dal cuore, fa prendere il sentiero interiore dell'amore e porta sulle frontiere dove capire ciò che richiede il nostro impegno e la sequela di Cristo sulle nuove strade di domani. Il fervore è la fiamma di un cuore intelligente. Senza fervore, il cammino intellettuale sarebbe velocemente un job, come tanti altri, e potrebbe cambiarsi in un intellettualismo freddo, forse spesso glaciale. Il fervore esprime questa energia spirituale che fa uscire da sé e da tutto ciò che restringe lo spirito e l'anima. Questo camminare umile è sicuramente una esigenza da vivere personalmente, ma mi sembra anche importante viverla insieme come università, come comunità universitaria, a distanza dall'individualismo e dall'autoreferenzialità. Potremo allora insieme rendere ragione della speranza che è in noi. Vivere la generosità dello sguardo aperto al largo. La parola generosità può sembrare un po' invecchiata, una parola come un viso solcato da rughe, una parola inquietante per chi calcola tutto con la preoccupazione di risparmiarsi. Ma la parola generosità mi sembra molto significativa per noi, per tante ragioni, ma particolarmente perché siamo chiamati a vivere l'internazionalità come una opportunità e una responsabilità gli uni nei confronti degli altri. Infatti l'interculturalità ci spinge a sviluppare un modo di dialogare, cioè di ascoltare e di parlare, di imparare dagli altri, di condividere con tutti, quindi di vivere la pluralità nel rispetto di ognuno. Questa generosità che non dipende dal carattere personale, tiene lo sguardo aperto al largo. Possiamo chiedere al Signore la grazia di una intelligenza generosa, una intelligenza liberata da tutto ciò che l'incatena e che sappia andare al di là delle barriere sociali, religiose e culturali. La Chiesa e il mondo hanno bisogno di una intelligenza che capiscono la parola del Signore: prendi il largo. Sì, prendi il largo. E sarai capace di comprendere ciò che ti ha colpito e di essere colpito da ciò che hai capito. Se accettiamo, giorno dopo giorno, di prendere il largo, potremo dire al Signore insieme: abbiamo sperimentato come il tuo Spirito è all'opera in ogni luogo e situazione, al lavoro nella profondità della vita umana e della nostra storia. Vogliamo studiare, vogliamo insegnare, vogliamo ricercare,
mettendo la nostra disponibilità al servizio della Chiesa e del mondo per servirti e aprire la tua strada verso il cuore e l'intelligenza di ognuno. Tu sai come desideriamo essere totalmente donati alla tua missione e posti con te nel cuore del mondo. Questo desiderio ci farà camminare con la tua grazia, questa grazia che ci dai giorno dopo giorno senza fine. Carissimi amici, impegnarsi intellettualmente, dedicarsi alla missione dell'intelligenza, camminare umilmente, vivere la generosità dello sguardo aperto al largo. 4 richiami, o piuttosto sono 4 aspetti della nostra missione comune durante questo anno accademico 2015-16. Allora possiamo ricordarci ciò che il Santo Padre indicava come il centro del nostro impegno il 10 aprile 2014, quando si è indirizzato a noi. Il vostro impegno intellettuale nell'insegnamento e nella ricerca, nello studio e nella più ampia formazione sarà tanto più fecondo ed efficace quanto più sarà animato dall'amore a Cristo e alla Chiesa, quanto più sarà solida e armoniosa la relazione tra studio e preghiera. Questa non è una cosa antica, questo è il centro. Questo anno accademico è cominciato con questa celebrazione. Desidero esprimere la mia gratitudine a tutti coloro che hanno preparato e animato la nostra liturgia, particolarmente al Padre Nicola Steve, che ha anche suonato l'organo, al Pontificio Seminario francese e al suo rettore, il Padre Antoine Héroard, che hanno messo la loro piena disponibilità, tutte le loro competenze e tanti talenti al servizio della nostra liturgia, e tutti coloro che hanno portato il loro contributo a questa liturgia. Ringrazio sentitamente il Padre Vitale Savio, rettore della Chiesa di San Ignazio, che ci ha accolto con generosità e che ha accompagnato nell'allestimento di questa Chiesa per questa celebrazione. Inoltre, desidero assicurare della nostra gratitudine i nostri benefattori che sostengono la nostra missione e appoggiano il nostro lavoro anno dopo anno. E desidero finalmente ringraziare di cuore tutti voi, carissimi amici, cioè ciascuno e ciascuna di voi, che avete voluto esprimere la vostra presenza, una presenza molto gradita stasera. E adesso dichiaro aperto l'anno accademico 2015-16 che si trova 465 anni dopo la fondazione del Collegio Romano, di cui la Pontificia Università Gregoriana è unica e diretta erede e continuatrice. Grazie.